questi momenti vorrei tanto ringraziarvi per essere venuti qui. Dopo una settimana di alcuni progetti che abbiamo realizzato insieme al Comune di Bondeno, siamo molto contenti di poter finalmente iniziare questa serie di presentazioni che durerà il tempo di questa serata e la serata di domani. E siamo anche molto contenti perché possiamo coronare questa settimana di percorso benessere con quelle che sono delle presentazioni molto importanti su quello che è lo stile di vita e soprattutto come rafforzarlo per poter aiutare il nostro sistema immunitario. Avremo un ospite davvero molto importante che è il dottor Otello Verger. Per noi è una grande gioia averlo qui perché non so se lo sapete, ma non abita proprio qui vicino, è stato chiamato proprio qui in Europa e avrà una serie di presentazioni non soltanto in Italia, anche in Germania, anche in Svizzera, e quindi per lui sarà un momento molto intenso quello di queste settimane che verranno e che passeranno per lui. Ebbene, senza troppi indugi vorrei tanto invitarlo. Qui insieme a noi vorrei invitare anche Yolande, che sarà la nostra traduttrice perché parlerà in lingua francese, e quindi voglio tanto augurarvi un buon ascolto e spero tanto che queste presentazioni possano esserci davvero di grande aiuto per la nostra vita di tutti i giorni, iniziando proprio da oggi. Va bene? Invito il dottore e Yolande. Je suis très content d'être avec vous ce soir. Sono davvero molto felice di essere qua con voi stasera. C'est la première fois que je fais une conférence en Italie. Questa è la prima volta per me fare una conferenza in Italia. Merci aux organisateurs. Ringrazio gli organizzatori. On va parler ce soir d'un problème qui préoccupe beaucoup le monde entier. Parleremo oggi di un problema che preoccupa molto il mondo intero. À la suite de la pandémie de Covid, dopo la pandemia della Covid-19, la communauté internationale, les médecins ont remarqué que ce n'est pas tout le monde qui va faire un Covid grave. Dopo tutto quello che è successo, in effetti, il mondo della comunità internazionale, i medici con l'OMS, hanno notato che non tutti fanno una malattia grave. Il y a des gens qui ont un système de défense immunitaire puissant. C'è chi ha un sistema immunitario molto potente, qui vont résister à la maladie, e che resisterà alla malattia, ou qui font une maladie toute simple, comme un simple rhume, oppure che farà una malattia molto lieve come una semplice influenza. Il y a même les enfants qui font presque jamais la maladie. Ci sono anche i bambini che quasi non fanno mai malattia. Et on a remarqué que la différence, c'est la puissance du système immunitaire. E quindi si è notato che quello che fa la differenza è la potenza del sistema immunitario. Dans notre corps, nous avons des cellules spécialisées pour nous défendre contre les agressions extérieures. Nel nostro corpo abbiamo delle cellule che sono specializzate per aiutarci a difenderci contro le aggressioni esterne. Certaines cellules il y a deux systèmes de défense. Ci sono due sistemi di difesa. Le premier système, tous les enfants naissent avec ce système. Il primo è dalla nascita, tutti i bambini nascono con questo sistema di difesa. Il y a des cellules qui sont en train de regarder s'il y a quelque chose qui va rentrer dans le corps qui est anormal. Ci sono quindi queste cellule che vegliano e vedono se ci sono delle cose anomale che entreranno nel corpo. Et d'autres cellules qui vont détruire immédiatement les agresseurs.
e altre cellule che andranno a distruggere immediatamente il pericolo, diciamo. C'est un système qu'on a à la naissance. È un sistema innato. Et le deuxième système, Il secondo sistema invece c'est des cellules qui vont photographier l'agresseur, sono cellule che andranno a fotografare il pericolo, cioè l'agente pericoloso, transmettre le message à d'autres cellules qui vont fabriquer des anticorps seulement pour cet agresseur. e trasmetteranno quindi il messaggio a altre cellule che andranno a produrre un messaggio unicamente specifico per questo agente pericoloso. Et toutes ces cellules, elles sont comme une douane autour de l'intestin pour ne pas laisser rentrer les étrangers à l'intérieur du corps, les cellules étrangères, microbes, virus, etc. Tutte queste cellule sono posizionate intorno all'intestino e sono come una dogana che vanno a controllare tutto ciò che entra nel nostro corpo. Et ce qu'on va voir ces 2 soirs, c'est premièrement comment renforcer l'immunité pour que les cellules puissent travailler et nous défendre. E ciò che andremo a vedere stasera è come rinforzare la nostra immunità affinché quelle cellule possano lavorare per difendere il nostro organismo dalla malattia. Et puis, dans la deuxième partie demain, on va voir comment on peut détruire notre immunité par une mauvaise alimentation et comment on peut choisir les aliments pour nous guérir. E domani invece vedremo come è possibile distruggere la nostra immunità con l'alimentazione, oppure quale alimentazione è più adatta per avere un'immunità rafforzata. Alors ici, vous voyez les 2 immunités, l'immunité innée. Quindi qua vedete i 2 sistemi di cui abbiamo parlato prima. Abbiamo l'immunità innata avec cette cellule, le macrophage, col macrofago, qui est capable de manger tout ce qui arrive. che è capace di mangiarsi tutto ciò che arriva. Et ici, c'est le système spécifique avec des cellules mémoire et des cellules tueuses. E il secondo sistema è il sistema specifico con delle cellule della memoria e delle cellule killer che vanno ad uccidere l'agente pericoloso. Ça peut détruire les virus, ça peut détruire les microbes, mais ça peut détruire aussi les cellules cancéreuses, la cellule tueuse. Questa cellula che si può dire che è mortale, che va ad uccidere, può uccidere le cellule cancerogeni, può uccidere i microbi e i virus. Donc c'est très important pour nous de conserver ce système optimal. Quindi è molto importante per noi oggi conservare questo sistema nel modo migliore. Au début du XXe siècle, on a eu une grande épidémie, c'était la fièvre espagnole. Lorsque on a eu la grippe espagnole en 1918. Agli inizi del XX secolo abbiamo avuto l'influenza spagnola. Pas d'antibiotiques. Non c'erano antibiotici. Pas les traitements comme maintenant. Non c'erano i farmaci che ci sono oggi. Et on a appliqué un traitement qui a fait beaucoup de différence. E è stato usato un trattamento, una cura che ha fatto tanta differenza. C'était l'hydrothermothérapie. Questa è chiamata idrotermoterapia. Lorsque le corps, on lui donne de la chaleur et puis après du froid, la différence de température, ça fait multiplier des protéines qui
qui vont guérir le malade. Quando il corpo è sottoposto al caldo, poi al freddo, questo permetterà al nostro organismo di produrre delle cellule, delle proteine specifiche che andranno a difenderci contro le infezioni. À cette époque, on faisait des fomentations, on entourait le corps de compresses chaudes pendant 3 minutes. Et ensuite, on enlève et on met du froid pendant 30 secondes. All'epoca quindi si facevano degli impacchi su tutto il corpo, tutto il petto, si metteva un impacco di garze calde per 3 minuti e poi si toglieva dopo i 3 minuti e si metteva un impacco di garze calde, fredde scusate, quindi dopo il caldo il freddo per 30 secondi. Et on faisait ça 6 fois. E si faceva questo processo per 6 volte. Ça, c'est la cure du matin et 6 fois après le soir. Quindi 6 volte al mattino e 6 volte alla sera. Ici, je montre comment on faisait. Ora vi faccio vedere com'è che si procedeva. On trempe dans l'eau chaude. Si bagnava la garza nell'acqua calda, On serre. la si strizzava, On va appliquer le chaud. poi si metteva sul petto, 3 minutes. dopo 3 minuti Et puis après, on enlève. si toglieva, On met une toile dans l'eau glacée se ne metteva una in acqua ghiacciata et on passe partout. e se la metteva sul petto 30 secondes. per 30 secondi. Quels sont les résultats? Quali erano i risultati? Dans l'armée américaine, c'était des jeunes hommes qui ont eu la grippe espagnole. Nell'esercito americano ci sono stati tanti giovani ragazzi che hanno avuto questa influenza, l'influenza spagnola. 16% des soldats ont eu une pneumonie avec la grippe espagnole. 16% di loro hanno avuto una polmonite Et il y a eu 40% de décès. e 40% di decesso, Beaucoup plus que le Covid. molto più del Covid, della Covid-19. Sur l'ensemble des soldats, il y a eu 6,7% de mortalité. Sull'insieme dei soldati c'è stato 6,7% di mortalità. Mais dans 10 sanatoriums, Ma in 10 sanatori, chez des gens beaucoup plus âgés, con persone molto più anziane, on a appliqué l'hydrothérapie. si è applicata l'idrotermoterapia Ils n'ont eu que 2,4% de pneumonie e ci sono state 2,4% di polmonite, mais les personnes âgées qui ont eu la pneumonie avaient 54% de décès. e fra questi 2,4%, quindi gente che ha avuto la polmonite, c'è stato il 54,5% di decessi. Beaucoup plus grave que le Covid. Era molto più grave della Covid, quindi. Mais sur la population entière des personnes des sanatoriums, il y a eu seulement 1,3% de décès, alors que chez les jeunes soldats, sans le traitement, ils ont eu 6% de décès. Ma sulla popolazione intera dei sanatori c'è stato l'1,3% di mortalità, quando per i giovani che non sono stati trattati con l'idrotermoterapia c'è stato il 6,7% di mortalità, quindi molto di più. Donc quand il y a un choc thermique, Quindi quando c'è un shock termico, chaud, froid, caldo, freddo, ça produit une protéine de chaleur. si produce una proteina di calore Et cette protéine de chaleur renforce la réponse immunitaire. che rinforza la risposta immunitaria, questa proteina. En pratique, chaque personne qui prend une douche à la maison, si elle prend une douche chaude,
elle doit toujours finir avec une douche froide. In teoria ogni persona che prende una doccia, che fa una doccia a casa, dovrebbe fare una doccia calda e terminarla con dell'acqua fredda. Ça fait ce choc E c'è quindi questo shock termico che avviene et ça renforce e questo rinforza la risposta immunitaria avec les protéines du choc thermique con le proteine del shock termico qui sont générées par le froid après le chaud. che nascono dal caldo e dopo il freddo. Ça, c'est une solution. Questa è una soluzione. La deuxième chose, c'est l'utilisation de l'argile. La seconda cosa è l'uso dell'argilla. Dès les premiers symptômes, comme la grippe, on prend 2 cuillères à soupe dans un verre d'eau 2 fois par jour. Dai primi sintomi dell'influenza, 2 cucchiai grandi in un bicchiere d'acqua 2 volte al giorno. Et l'argile, on le boit. E l'argilla viene bevuto quindi. Et l'argile, elle a comme la capacité de prendre les produits toxiques, de les garder avec elle et de les éliminer. E questa ha la capacità di prendere i prodotti tossici e di eliminarli. On a vu que le virus, il ne rentre pas seulement par la respiration, mais il rentre aussi par l'intestin. Perché si è visto che il virus non entra solo con il respiro, ma anche con l'intestino. On va voir demain que la mauvaise alimentation, elle perméabilise l'intestin. L'intestin devient ouvert au virus. Domani vedremo bene come una cattiva alimentazione può aprire le maglie dell'intestino e far passare il virus. Et donc l'argile, elle capte les virus, les toxines et elle sort avec. Quindi l'argilla va ad acchiappare, a prendere tutti i virus e ad aiutarci ad eliminarli. Un autre moyen de renforcer l'immunité, c'est l'exposition du corps au soleil. Un altro modo per rinforzare la nostra immunità è l'esposizione del nostro corpo al sole. Pas comme les touristes sur la plage qui viennent tout rouges et qui prennent un coup de soleil. Non, non, non. Non come fanno i turisti in spiaggia che diventano rossi e prendono degli eritemi. Non, c'est un quart d'heure Un quarto d'ora basta. de soleil sur le thorax Sole sul petto, sole diretto sul petto. produit suffisamment de vitamine D Questo produce abbastanza vitamina D qui va renforcer le système. che andrà a rinforzare il nostro sistema immunitario. Et on a remarqué que le coronavirus s'améliore, le corps résiste au virus avec la vitamine D. E si è notato che il nostro corpo resiste molto di più al virus con la vitamina D. Alors les médecins ont commencé à faire le dosage de vitamine D et ils ont vu que la majorité de la population n'a pas assez de vitamine D parce qu'on ne va pas au soleil. E quindi i medici hanno iniziato a dosare la quantità di vitamina D presente nel nostro sangue e si sono resi conto che la maggior parte della gente non ne ha abbastanza perché non si espongono al sole. Ils ne travaillent plus dans la campagne, on va travailler au bureau, on est à la maison, on rentre, on ne va jamais au soleil. Non si lavora più in campagna, ma in ufficio, si sta in casa al fresco, non si va più al sole. On est déficitaire en vitamine D. Quindi abbiamo un deficit di vitamina D. Donc il faut faire un dosage Quindi bisogna fare un'analisi et si c'est nécessaire, il faut prendre une cure de plusieurs mois pour avoir un niveau de vitamine D qui soit correct pour que le système immunitaire puisse profiter de cette chose-là. Quindi dopo l'analisi vedere quanta vitamina D abbiamo e se è necessario fare una cura anche su più mesi per avere abbastanza vitamina D per poterci difendere dalle infezioni. L'exercice physique. L'esercizio fisico
L'exercice physique augmente le système immunitaire et en particulier les cellules tueuses. L'esercizio fisico aumenta, rafforza il sistema immunitario e in particolare le cellule di cui prima abbiamo parlato, le cellule killer. L'exercice physique, c'est pas la compétition. Esercizio fisico, per esercizio fisico non si intende fare competizione. Certains me disent, moi je suis trop vieux pour l'exercice. C'è chi mi dice, io sono troppo vecchio per fare esercizio fisico. J'ai mal à mes genoux, je ne peux pas marcher. Mi fa male il ginocchio, non posso camminare. En fait, tout le monde peut faire un exercice physique à sa mesure. Ma in realtà tutti quanti possono fare un esercizio fisico a misura. Non, il ne faut jamais être essoufflé dans un exercice physique. Non si deve mai mancare di il fiato durante l'esercizio fisico. Si on monte une pente et qu'on commence à perdre le souffle, il faut redescendre. Se stai salendo su una collina e senti che ti manca il fiato, scendi. Et après quelques jours, on va monter toujours plus haut sans avoir avec la respiration parce qu'on va gagner de l'entraînement. E piano piano, mentre ti eserciterai, guadagnerai in resistenza e potrai andare più in là perché sarai più forte. Normalement, on devrait faire une demi-heure par jour de marche rapide. Normalmente dovremmo fare mezz'ora di camminata veloce al giorno. Et si on fait 3 fois 10 minutes, ça cumule, ça suffit. E anche se facciamo 3 volte 10 minuti, si cumulano e è abbastanza. Si on prend une femme qui ne fait jamais d'exercice, se prendiamo una donna che non fa mai esercizio fisico et une femme qui fait une demi-heure par jour d'exercice physique, e una donna che fa mezz'ora al giorno di esercizio fisico, 60% de moins de cancer du sein chez celle qui fait l'exercice physique. Noteremo 60% in meno di tumore al seno per quelle che fanno esercizio fisico. L'exercice physique, c'est le plus puissant médicament pour guérir le diabète, les maladies cardiovasculaires et le cancer. L'esercizio fisico è la medicina più potente per guarire dal diabete, dalla pressione alta e dai tumori. Ça fait baisser le sucre. Fa abbassare lo zucchero nel sangue. Ça fait baisser la pression artérielle. Fa abbassare la pressione arteriosa. Si vous prenez des médicaments pour le sucre ou pour la tension artérielle, si vous commencez à faire l'exercice, il faudra diminuer les médicaments parce que ça va trop descendre le sucre et la tension. Se state prendendo delle medicine per la pressione e iniziate a fare dell'esercizio, poi dovrete abbassare il dosaggio, la concentrazione di farmaco perché se no la pressione sarà troppo abbassata. D'accord. L'air. L'aria. Et la forêt. E la foresta. Qu'est-ce que ça fait la forêt pour l'immunité? Cosa ci fa qui la foresta secondo voi per l'immunità? La foresta. Il bosco. C'est les Japonais qui ont découvert ça. I giapponesi hanno scoperto. Ils ont pris des hommes qui travaillent dans un bureau, des jeunes. Che prendendo giovani che lavorano in un ufficio. Et ils leur ont payé une semaine de vacances, en fait pas une semaine, 4 jours de vacances dans la forêt. Hanno fatto questo esperimento, hanno pagato a questi ragazzi che lavorano in ufficio 4 giorni di ferie in una foresta. Le premier jour, ils ont fait les tests du sang pour voir l'immunité, comment elle était. Il primo giorno hanno fatto le analisi del sangue per vedere com'era la loro immunità. Le nombre de cellules tueuses. Quante cellule killer avevano, quelle che uccidono la gente pericolosa. La quantité de la puissance des macrophages
e la quantità e la potenza dei macrofagi, quelli che vanno a mangiare i virus e i batteri. Et ils sont allés dans la forêt avec une promenade dans la forêt le matin et le soir. Et ils ont fait les examens tous les jours pendant 3 jours. Gli hanno fatto quindi fare una passeggiata mattina e sera nel bosco e hanno fatto le analisi ogni giorno per una settimana. Bon. Et ils ont vu que les cellules, elles augmentent partout. Chaque jour, l'immunité augmente dans la forêt. Si sono resi conto che ogni giorno le cellule dell'immunità aumentavano un po' di più ogni giorno, stando in foresta. Ils ont dit peut-être c'est parce qu'ils sont en vacances. E si sono detti ma forse perché loro sono in vacanza, sono rilassati. On va leur donner les mêmes vacances avec les mêmes examens, mais ils vont se promener dans la ville. Gli daremo delle ferie, stesso numero di giorni e faremo le stesse analisi, però li faremo stare in città e vediamo cosa succede. Voilà, ici dans la forêt, on voit la puissance des macrophages avec tout ce qu'il y a dans les macrophages qui augmente la puissance dans la forêt. Vediamo da questo grafico la potenza dei macrofagi e di tutte le cellule che sono utili per il sistema immunitario che aumentavano quando erano in foresta. Alors à la ville, in città invece pas de changement. Zero, tutto piatto, nessun cambiamento. È il grafico del mezzo, potete vedere. Les cellules tueuses à la ville sont ici, deuxième jour. Le cellule killer in città sono lì, al secondo giorno. À la forêt, c'est ici. In foresta sono lì. À la ville, troisième jour. Al terzo giorno le cellule killer sono lì, al terzo giorno. In foresta sono lì. Et on nous a dit il faut rester à la maison. Ma a noi è stato detto state a casa. Pendant le Covid, il fallait sortir à la forêt. Durante la pandemia noi dovevamo uscire nella foresta, andare in foresta. Il fallait pas rester confiné à la maison. Non chiusi in casa. Le confinement, ça donne aucune résistance. La quarantena non ci dà nessuna resistenza ai virus e ai batteri. Alors, ils ont dit peut-être c'est parce que il y avait moins de stress. E poi si sono detti ma forse perché c'era meno stress, erano più rilassati. Alors on a dosé une hormone de stress. E quindi si è andata a fare un'analisi di un ormone dello stress. L'adrénaline. L'adrenalina. Et on a dosé l'adrénaline dans la forêt, dans les urines. E quindi si è andata a fare l'analisi delle urine per vedere quanta adrenalina avevano in foresta. Avant, au travail, il y avait le taux d'adrénaline était élevé, c'est le stress. Quando erano in ufficio in città, la concentrazione di adrenalina era molto elevata, quindi questo descriveva il loro stato di stress. Et dans la forêt, deuxième, troisième jour, ça descend. E nella foresta abbiamo primo giorno adrenalina, secondo giorno vediamo che sta scendendo. Et dans la ville, avant, premier jour, deuxième jour, on est déjà comment? In città invece vediamo che il giorno prima di iniziare le ferie, poi il primo giorno di ferie e al secondo giorno torna lo stress. Donc la forêt, quindi la foresta, il y a quelque chose qui augmente l'immunité. Ha qualcosa che aumenta la nostra immunità. Alors les Japonais ont travaillé pour savoir qu'est-ce qui se passe dans la forêt. I giapponesi quindi hanno lavorato per capire cos'è che succede nella foresta.
Dans la forêt, les arbres produisent de l'essence. In foresta gli alberi producono aromi, oli essenziali. Et ils ont dit, si c'est ces essences, on va mettre l'essence comme des huiles essentielles et on va faire brûler l'essence dans le bureau. E hanno detto, siccome in foresta ci sono questi oli essenziali che emanano dagli alberi, noi prenderemo questi oli essenziali e andremo a metterli in ufficio e vedremo cosa succede. Et qu'est-ce qu'on a vu? E cosa è successo? Avec l'huile essentielle avant, Con l'olio essenziale prima, les cellules tueuses augmentent dans le bureau, le cellule natural killer aumentavano in ufficio, comme dans la forêt. come se fossero in foresta. Donc dans la forêt, Dieu a produit quelque chose qui nous guérit dans la nature. Quindi Dio ha prodotto qualcosa nella foresta che ci guarisce in natura. L'adrénaline, le stress diminue comme dans la forêt. L'adrenalina si è ridotta come in foresta, con l'olio essenziale in ufficio. À l'essence des arbres. Donc ça vaut la peine de se promener une fois par semaine avec la famille dans la forêt pour donner la... Il vaut mieux vivre à la campagne. Alors, Quindi capite che è importante una volta a settimana andare a fare una passeggiata nel bosco con la famiglia per rinforzare le nostre difese immunitarie. les Norvégiens ont utilisé le GPS. I norvegesi hanno usato il navigatore. Tous les malades des hôpitaux, on a regardé quelle adresse ils habitaient. Sono andati a vedere dove vivevano tutti quelli che erano ammalati in ospedale, che erano ricoverati in ospedale. Sono andati a vedere col navigatore dove abitavano. Quelle maladie avec quelle adresse? Quale malattia, quale indirizzo. Et ils ont vu que la majorité des malades habitaient dans la ville. E si sono resi conto che la maggior parte degli ammalati viveva in città. Plus on va dans la campagne et les petits villages comme ici, moins il y a de malades. Più si va in campagna o nei villaggi nei piccoli come questo, e meno ci sono persone ammalate. Ils ont dit pourquoi ça? E si sono detto, ma perché? À cause de l'effet de la forêt, de la nature, du stress et la pollution de la ville. Per quello che abbiamo visto, gli effetti benefici del bosco, dello stress che si riduce nella foresta e anche, ricordiamoci, dell'inquinamento che c'è in città. Donc vivre à la campagne, comme vous faites, c'est un avantage sur les grandes villes. Quindi vivere in campagna, come fate voi, anche qua che è una piccola campagna, è meglio di vivere che in una grande città. On a vu dans les grandes villes comme Chicago, New York, Los Angeles, c'est là que l'immunité est le plus bas et la mortalité la plus haute à cause de la pollution qui diminue l'immunité. Même les enfants sont malades dans les grandes villes. Si è visto che nelle grandi città immense come New York, Chicago, c'è un'immunità molto molto bassa delle persone e anche i bambini sono ammalati. Tout à l'heure, je vous ai parlé du soleil et de la vitamine D. Prima vi ho parlato del sole e della vitamina D. Mais la vitamine D, c'est un composant antidépression. Ma la vitamina D è anche una componente antidepressiva. Et le déficit en vitamine D prédispose les gens à la dépression. E la mancanza di vitamina D ci predispone ad ammalarci di depressione. Donc, pas de soleil, pas de vitamine D, risque de dépression.
Quindi zero sole, zero vitamina D e rischio di ammalarsi di depressione. Covid-19, confinement, pas de vitamine D, pas de soleil, dépression. Covid, quarantena, zero vitamina D perché non c'è il sole, depressione. È logico? Tout faux. Tout faux, tout faux. Quindi vedete che non aveva una logica. Il y a beaucoup de gens qui n'arrivent pas à bien dormir la nuit. C'è tanta gente che di notte non riesce a dormire bene. Il y a une hormone qu'on appelle la mélatonine. C'è un ormone che si chiama melatonina. Si elle n'est pas sécrétée, on a un sommeil qui est mauvais. Se noi non la produciamo abbiamo una cattiva qualità del sonno. Il y a des choses qui empêchent la sécrétion de mélatonine. Ci sono delle cose che impediscono la produzione di melatonina. Et la mélatonine favorise le sommeil, mais elle a aussi une action antidépresseur. E la melatonina ci permette di dormire bene, ma anche un'azione antidepressiva. Regardez la télévision ou les écrans de l'ordinateur ou les téléphones portables le soir avant d'aller au lit, ça coupe la mélatonine. Guardare la televisione o guardare uno schermo di un computer o di telefono la sera prima di andare a letto ci taglia, ci impedisce di produrre melatonina e quindi di dormire bene. Par contre, le soleil du matin, le premier soleil du matin, ça remet l'horloge en ordre et ça permet à la mélatonine de vous faire endormir bien le soir. Invece i primi raggi di sole del mattino, quando noi andiamo a prenderli, ad assorbirli con la nostra pelle, rimettono tutto al loro posto, il nostro orologio, e ci permettono di andare a dormire bene alla sera seguente. Bon. Plus on passe du temps à l'extérieur, plus on va avoir la possibilité d'avoir un équilibre pour le sommeil et le réveil. Più passiamo del tempo all'esterno, fuori all'aria aperta, più avremo la capacità di essere regolati per avere una buona qualità di sonno. On ne peut pas vivre toute la journée à l'intérieur. Non si può vivere chiusi tutto il giorno. On doit se donner un temps, au minimum une demi-heure par jour, sortir à l'extérieur dans un parc ou faire du vélo ou de la marche ou de la natation, quelle que soit l'activité, le jardinage. Dobbiamo darci almeno mezz'ora al giorno, tutti i giorni, di tempo per andare all'aria aperta, in un parco, fare un po' di bicicletta, di camminata o fare anche del giardinaggio. Quelle heure est-il? On va encore longtemps? On n'a plus beaucoup de temps, je crois. Bon. Alors, 15 minutes maximum. on va donner un peu de questions. Oui. Je vais laisser un peu de questions pour aujourd'hui et demain on va voir la partie qui détruit l'immunité et comment on peut renforcer l'immunité. Demain, avec essentiellement la partie du tube digestif et de l'alimentation. La deuxième partie. Vorrei darvi un po' di spazio per fare qualche domanda e domani andremo un po' più in profondità nell'argomento, sì, vedendo cos'è che può distruggere la nostra immunità, distruggere la nostra salute. Quindi vi do la parola adesso se avete qualche domanda riguardo a quello di cui abbiamo parlato. S'il y a des questions. Avete delle domande oppure delle cose da dire in generale?
Ho spiegato tante cosine che penso che io non saprei cosa chiedere. Il dit qu'il ne saurait pas quoi demander parce que tu as tout dit. Toi, tu as que des bonnes choses. Alors demain, ne ratez pas, demain c'est la chose la plus importante parce qu'on va voir comment la maladie et l'inflammation vont arriver sur nous et on va affaiblir le corps pour tuer l'immunité. Quindi se siete soddisfatti non perdetevi assolutamente la conferenza di domani perché sarà quella più importante per farci capire come agire in modo positivo, favorevole per rafforzare la nostra immunità. Si vous avez des parents qui sont hypertendus, diabétiques, qui ont des maladies, cancer, cardiaques, il faut les inviter parce qu'on a vu que c'est ces gens-là qui ont une immunité faible et on peut faire quelque chose pour eux. Se conoscete gente, avete degli amici, dei parenti, dei genitori che hanno delle malattie tipo diabete, pressione alta, malattie cardiovascolari, invitatele perché domani si potrà parlare di questo e c'è una soluzione per loro. Io c'è mio numero. Et quando ho letto anche mezzanotte così, non riesce a dormire. Il dit que sa femme ne réussit pas à dormir à partir de minuit, elle n'arrive plus à dormir. Proprio non riesce e passa delle notti proprio che si addormenta al mattino un pochino. Et donc elle passe toute la nuit comme ça, elle s'endort le matin. Voilà. Voilà, alors tu lui dis qu'il faut l'inviter demain aussi. Quindi sarebbe bello che venisse anche sua moglie domani. Va bene? Sarebbe bello se venisse anche lei domani. Sì, sì. Sì. Quando ho letto guardo molto televisione. Elle regarde beaucoup de télé. Ecco, ha un po' la risposta al problema. Eh bien, merci pour votre attention. Vi ringrazio tanto per la vostra attenzione. Et je serai là pour vous demain encore. E io domani ci sarò ancora per voi qua.